Salve, io mi chiamo Elisa e ho 17 anni. Anche se non sono molto ferrata in matematica, voglio entrare nel mondo della contabilità e dell'amministrazione. Quando ero piccolo ho sempre desiderato lavorare in banca. Ho sempre avuto una certa passione per il denaro che mi aveva trasmesso mio nonno, infatti lo aiutavo a contarlo. L'ideale di lavoro sarebbe un lavoro non affaticante, divertente. L'area amministrazione, finanza e marketing attraversa tutti i settori produttivi. Riguarda attività che interessano qualunque organizzazione aziendale. Sono i diplomi più richiesti dalle imprese. 75.900 assunzioni nel 2009, più 1% rispetto all'anno precedente. Le figure più ambite dal mercato del lavoro sono professionisti di grande apertura mentale, con capacità tecniche e culturali costantemente aggiornate, chiamati a proporre e attuare soluzioni innovative in grado non solo di mantenere l'azienda sul mercato, ma anche di migliorarne costantemente la performance. Le diverse aree aziendali sono sempre più integrate, perciò le persone devono essere disponibili ad assumere nuovi ruoli organizzativi e a gestire nuove tecnologie per una diversa cultura del lavoro. Il riordino degli istituti tecnici ha previsto nel settore economico uno specifico indirizzo: amministrazione, finanza e marketing. Per me la cosa bella del lavorare con l'economia, con i numeri, è il fatto che alla fine tutti i conti tornano. Ho scelto questa scuola perché mi piaceva la matematica, le materie di ambito aziendale. Secondo me questa è la scelta giusta. L'amministrazione finanziaria è qualcosa che alla fine viene utilizzato in tutti i campi, quindi si può dire che è un lavoro che non muore. L'indirizzo amministrazione, finanza e marketing offre una solida base culturale e competenze tecniche per operare nel sistema aziendale, utilizzare gli strumenti per il marketing, gestire prodotti assicurativi e finanziari e lavorare nel settore dell'economia sociale. Si impara a applicare i principi generali della programmazione e del controllo di gestione, orientarsi e operare nei mercati finanziari, operare nel sistema delle rilevazioni aziendali con una visione d'insieme. Per comunicare con clienti, fornitori, colleghi che operano all'estero, bisogna sapere bene l'inglese e una seconda lingua, conoscere i principi economici e giuridici nazionali, europei ed internazionali, tenersi costantemente aggiornati sulle nuove norme. Ampio spazio all'informatica. Dopo il primo biennio, le competenze tecniche e professionali si sviluppano all'interno di due distinte articolazioni. Il marketing è lo studio di mercato, cioè il sapere quello che il cliente richiede per fare in modo di cercare di avvicinarsi il più possibile a quello che è il suo bisogno. Il ragioniere che esce oggi dalla scuola è un ragioniere che è capace di inserirsi in contesti aziendali diversi. Bisogna andare incontro a quelle che sono le necessità, le esigenze, i gusti delle nuove generazioni, che non sempre trovano riscontro nelle generazioni precedenti. E quindi significa coinvolgerli in un'attività che li vede loro stessi protagonisti. Ho scelto questa scuola perché mi offriva delle materie che mi piacevano come l'economia e il diritto. Cambia il mondo del lavoro, cambia la società, cambiano i ragazzi, cambia anche la scuola, che si riorganizza con il riordino degli istituti tecnici. A partire dal settembre del 2010 ci saranno due soli settori, quello economico e quello tecnologico, per un totale di 11 indirizzi. Amministrazione, finanza e marketing è un indirizzo del settore economico. Un ruolo cruciale hanno i laboratori, ma anche gli ambienti di lavoro dove ogni alunno frequenta stage, tirocini, alternanza scuola-lavoro. Le ore settimanali saranno meno che nel passato, 32 a settimana, ma saranno ore effettive di 60 minuti. In totale 1056 ore di scuola all'anno. Al diploma si arriva in 5 anni, i primi 4 suddivisi in 2 bienni e un quinto anno finale.
Gli apprendimenti sono articolati in un'area di insegnamento generale con discipline comuni agli indirizzi del settore, aree di indirizzo specifiche per formare le competenze tecniche e operative collegate agli ambiti produttivi. Nel primo biennio sono assunti come riferimento per le discipline i 4 assi culturali dell'obbligo di istruzione. L'area comune prevale su quella di indirizzo, 660 ore sulle 1056 totali.